Su terreni difficili e irti di ostacoli bisogna sapersi adattare con flessibilità e tecnica perfetta. Nuovo Brown T con la sua lamina speciale a doppio uso sa adattarsi alla barba di un giorno come a quella di più giorni. Nuovo Brown T, non lasciatelo scappare, oggi con Brown T vinci BMW.